Ciao amici, oggi volevo farvi vedere una nuova creazione che ho fatto, però prima vi volevo parlare, sto facendo un video su come restringere i pantaloni. Ovviamente non parlo, vi faccio vedere solo i passaggi che faccio vedere e vi metterò sotto, comunque in qualche parte, vi metterò tutte le indicazioni di quello che sto facendo, tutti i passaggi. Purtroppo non posso parlare che mentre faccio questo lavoro sto con mia madre, cioè mia madre in salotto, quindi vive sempre in questa postazione e quindi non potrò parlare perché lei non sa che faccio video, quindi cercherò di farvi capire il più possibile siccome si fanno alcune riparazioni sartoriali, più o meno quello che posso far capire io. Comunque di questi video li metterò il giovedì quando riuscirò a fare qualche video di queste riparazioni sartoriali. Nel frattempo sto ristringendo questi pantaloni, che vi sto facendo un piccolo video su come fare. Sicuramente taglierò parecchio di quello che faccio perché voglio farlo molto corto, anche se ovviamente posso reinserire video più lunghi di 15 minuti, però per farla corta ve lo abbreverò abbastanza. Comunque oggi volevo farvi vedere questa pochettina, credo che io creata all'inizio come portafoglio, molto per i documenti, anche per i soldi sani. Io però l'ho fatto molto piccolo rispetto alla carta d'identità, codice fiscale e così via. Lo uso come portafoglio per le monete e i soldi di carta, specialmente lo sto utilizzando per il cellulare, questa qua. Questo non l'ho potuto cucire a macchina perché essendo le copelle molto spessa con la macchina tradizionale, quella che sono il casalinghe a casa, non sono buone per le copelle, sono buone quelle industriali oppure adatte per la pelle e le copelle. Adesso costano un botto, costano sui 2000 euro mi pare, quelle per la pelle. Ma mi avevo preso sentire mi ha suonato il citofono. Comunque stavo dicendo, le macchine per la pelle costano intorno ai 2000 euro, quelle professionali. Se quelle un po' più scrause intorno ai 500-600 euro, però non credo che siano tanto buone. Io ho pagato la mia a 350 euro e per la pelle fa giusto il jeans un po' più pesante del normale, però le copelle non la cuce molto male. A mano ho cucito solo la chiusura lampo, come potete vedere, però l'ho cucita a mano. Mi sono un po' bucata un paio di dita, però purtroppo bisogna utilizzare il ditale. Io non sono buona a dopare il ditale e mi sono fregata 2 dita, però alla fine sono tornata a posto. Però mi raccomando, se dovete fare le copelle o la pelle, utilizzate sempre l'ago, a parte l'ago per la pelle, ma se sempre il ditale, e se volete sbrigarvi, non volete farvi male anche con il ditale, usate la colla tipo artiglio o la Gutterman, che è molto buona, e così attaccatele qui al bordo. Poi io pensavo che l'avevo rovinata per il fatto che l'avevo prima cucita mi si era molto rovinata, ho deciso di attaccare il vestino a stringere, sarebbe tipo sbiego. L'ho ripiegato questo per non farlo sbavare e qua sotto infatti mi si sta sbavando, come potete vedere. La passa con un po' di accendino con il gas e date proprio a questo pezzo qua e non mi si sbaderà più, se no ci mettete un po' di vignoil che rimane bella attaccata e non si spiega. Questo per oggi è tutto, ci vediamo al prossimo video. Spero che riesco a mettervi quello di questi pantaloni. Comunque ora anche tanto qui i pantaloni da restringere, però non ve lo faccio vedere perché è molto simile a questo. Comunque questo lo devo stringere dalla cintura a giù in fondo, quindi se volete fare solo sopra, mi raccomando arrivate fino a un punto. Per esempio io quelli miei l'ho cuciti da qua, da capo fino a più o meno a 3 dita sotto la tasca sta qui, 3 dita sotto, più o meno saranno
5-6 cm sotto la tasca, quindi è abbastanza. Però se volete la cosa più regolare, mi raccomando, vado da sopra dalla vita fino a giù all'orlo, basta scuocere il pezzo dell'orlo e dopo rifarlo. E dopo vi farò vedere anche un video, se ci riesco, a fare come si accorciano i pantaloni. Se riesco comunque sempre a farli e nessuno mi dà fastidio. Comunque per il momento questo è tutto. Me ne metto al lavoro per fare l'altro video o finire l'altro video delle riparazioni. Questo è tutto. Questo comunque lo metterò sotto, scusate se guardo di là, però senza rientra mia madre, quindi ho molto svegliata a fare questo video. Comunque metterò sotto nel box informazioni, anche se sono quasi tutti i video, il mio blog di blogger, adesso mi ricordo il titolo, il sito, però lo metto sotto, dove vi spiegherò come si crea questa qua, e altre borse di come ho creato altre cose che già vi ho fatto vedere. In cui metto anche il mio sito ufficiale di creato un'altra rivista, mi pare si chiama così, lo metto sotto nel box informazioni. Questo è tutto e ci vediamo al prossimo video, ciao!